Stai, stai. Stai. L'amore mio bella. Papà, pettina là. Come stai, amico? Oh, guardate, un'altra volta, oh. Un'altra volta, oh. Dina, che devo fare? È un macello questo. No, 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 vai a... Te, te, è pisciato con la capoce. Ma dai, metà. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono amico tu, io? Sì o no? Io del milito. Ma hai avvisi? Eh, no. Perché così se vuoi andavanti. Non so più quelle di brigare. Ti devo stare, rispettami. Oh. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Grazie a tutti